Chi ne si avvicina? La vostra Psyche non resisterà! La mia varra è una scatidata. La mia varra è il risultato. La mia varra è la scatidata. Grazie a tutti. Nostra Psegel non resisterà. Abbandonatevi alla follia. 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 Sigler non resisterà. Il vuoto sia densa. Il vuoto sia densa. Con un po' di questo. Inizia la fogna. Il vuoto. Il vuoto. Il vuoto sia densa. Il vuoto sia densa. Cedete alla disperazione. Cedete alla disperazione. Cedete alla disperazione. La vostra psiche non resisterà. Siete a un passo dall'illuminazione. Cedete alla disperazione. Cedete alla disperazione. La vostra psiche non resisterà. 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 La vostra psiche non resisterà.